Felice anno nuovo, buon 2016, speriamo che quest'anno nuovo sia migliore di quello che finisce, del 2015, altrimenti rimaniamo nel 2015. Ormai sono più di 5 minuti che è iniziato il patatrack. E gente, buon anno nuovo a tutte e tutti voi che mi seguite in YouTube. Spero che quest'anno sia molto felice per tutte e tutti noi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Aguri! Buon anno nuovo! Beh, vi lascio, perché sennò poi il video viene troppo pesante. Comunque aguri! Buon anno nuovo! Buon anno nuovo 2016 gente, speriamo che sia migliore del 2015, altrimenti rimanevamo nel vecchio. E poi a presto, ciao, adesso taglio il vostro sentenciano.